si intitola Cose di notte. Non riesco a scrivere di notte. È un peccato che ste notti mi sveglio spesso e non riesco a riaddormirmi. Mi alzo, piscio, apro il frigo, vuoto. Lo chiudo, guardo il letto, vuoto. Non si sa mai. Metto la musica bassa, mi ricordo, guardo il soffitto, lo so a memoria il soffitto. Cerco di leggere, non riesco a leggere di notte, è un peccato. Provo a contare le pecore, dice che serve, non ci riesco. Io di notte non riesco né a leggere, né a scrivere, né a fare di conto. Mi rialzo, guardo nell'armadio, non si sa mai, vuoto. Spengo la musica, mi ricorico, tento una sega, fatica inutile, rimane morbido. Entra la morte, mi guarda silenziosa, seria, chiedo, è il mio turno? Mi sorride, mi batte un 5, dice, dai scherzavo, torno un'altra volta. Esce. Sotto, in strada, inizia il tram. Sopra, nel cielo, inizia il giorno. La mia solitudine è una tigre ammaestrata. Siamo amici fin da piccini, ci vogliamo bene, giochiamo come bambini. Può staccarmi la testa con un morso in qualsiasi momento. Scusate, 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 scusate. Grazie.